Ma io sono di servizio, mi sarebbe lei con quella faccia? Sono un vigile di vigiù? Di vigiù? Ce ne trovi, fuori, via, via Lei è in errore, perché lui è veramente un vigile di vigiù E io sono la moglie del brigadiera dei vigili di vigiù E io sono giù, seppi caribaldi, fuori o no, fuori, fuori Fai entrare ancora, ti spacco da te Oh, basta